dopo 20, cioè 92, 2000, 28 anni che non ci vedevamo, mi ha chiamato a casa e mi ha detto: sei disponibile per un progetto? Devo fare un disco, ma non voglio basi elettroniche, voglio ricreare il sound del 91, del 92. Ho detto va bene, però poi sono passati mesi e non mi chiamava mai. Finché un giorno mi ha richiamato e mi ha detto: ti sei ancora libero? Ho detto sì, perché? E mi ha fatto venire qua e ci siamo accordati con Schubert e il Novello per questo disco qua. Mi hanno dato una cassetta e praticamente in 15 giorni ho dovuto imparare tutti i groove e praticamente con poco tempo. Poi qui abbiamo sviluppato sotto suggerimenti suoi, però in 2 giorni mi hanno fatto tutto quanto. E la difficoltà era che sono 15 anni che non facevo più reggae, perché col Ciuc, quando ho avuto problemi fisici, dal 2005, lui è morto nel 2008, non ci siamo più visti praticamente, e non più fatto reggae praticamente, perché sono con una band che fa altri generi. Ma era bello perché avevo realizzato il mio sogno di fare il musicista. Ho tenuto duro, duro, duro tante volte. E a casa mia va a lavorare, non sta, io tengo duro. Finalmente ci siamo riusciti, allora è cambiato tutto quella volta. Ti ha visto? Ecco, bastava tenere duro. Poi è andata come è andata e hanno voluto cambiare la base ritmica e ahimè. E poi la storia si sa dopo. Il fatto di fare il reggae gliel'ho dato io perché lui faceva rock, blues. È un carnevale, mi ricordo, stesso periodo, suonando dietro un disco di Bob Marley in una pausa, e lui si è girato e mi ha detto: ah, ti sei buon, fa anche reggae, da oggi solo reggae. È nata l'idea di fare il reggae. Da me praticamente gli ho dato l'ispirazione, perché hanno trovato il batterista che cercavano, che non riuscivano a trovarlo qua, si faceva tutto rock, metal, sai, i batteristi della zona. Reggae no, mi si è stupito che riusciva a farlo, mentre gli altri sempre cinghetta, cinghetta. Mi suonavo naturalmente sul treno, come fare reggae col bordo qua. Prima eravamo in tre, io, Ciuc e Scardi, poi è arrivato un altro, le percussioni eravamo in quattro. E dopo, non mi ricordo, nell'86, che Scardi si aveva fatto male il braccio, allora, due chitarristi, due percussionisti, batteria, coristi, l'ambaradan, il pubblico ha detto: questa è la formula vincente. Da oggi cioè, non devi più suonare la chitarra, gli hanno detto, perché devi solo cantare, perché quando suoni e canti non riesci a sincronizzarti con la voce. Cerco di dare il massimo su ogni brano e quindi non ho preferenze particolari. Dovrei risentirlo nel rimissaggio e ti posso dire quale mi è venuto meglio, quale mi è venuto peggio, quale rende di più, quello più. Al momento che suoni non ci pensi, tu pensi a fare il ritmo col click, ting, e basta.